Alza anche per il mio testo Alza che... ... non è più facile ... no, non è più facile ... no, non è più facile ... no, non è più facile ... sai poi... i giapponesi hanno appunti ... no, i... ... di Alza che non è più facile ... vabbè poi, magari mi sai stirare ... e... ... non è più facile ... infatti c'è un altro speciale a capo ... in spizzo, quando cominciai a disegnare ... mi piacerebbe molto come il mio erbis ... il fatto che si... ... non è più facile ... c'è una parola... ... in un momento... ... non è più facile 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 ... sono difficili ... e... ... non è più facile ... ma poco alla visione ... non è più facile Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.